Sforamenti dei limiti di respirabilità, alta pressione persistente, nessuna voglia di lasciare a casa l'auto per lo shopping delle feste. Un mix di fattori da giorni ha fatto scattare l'allarme smog nelle città emiliano-romagnole. La pianura padana è una delle zone rosse in Italia per l'inquinamento atmosferico. Leggermente meglio la Romagna, ma è comunque situazione di pericolo per i nostri polmoni, con una cappa di PM10 e ozono molto pericolosa per la salute dei cittadini. Secondo i dati dell'ARPA la situazione si è aggravata ovunque negli ultimi giorni per via della cappa dovuta all'alta pressione. Il record di sforamenti spetta alle città emiliane, Piacenza, Parma, Reggio, Modena, Bologna in primis, ma anche Rimini è nella top 10 dell'inquinamento, ferme a 4 invece Ferrara, Ravenna e Forlicesena. Le statistiche che riguardano l'anno che sta per concludersi sono molto preoccupanti. Il limite delle giornate fuorilegge per i livelli di polveri sottili è fissato a 35. Le peggiori sono Parma e Reggio con 61 giornate oltre il limite, Rimini e Modena sono a 55, mentre Piacenza si attesta a 54. Ferrara si ferma a 48, Forlicesena a 41. In attesa allora che il maltempo ripulisca l'area, il consiglio ai cittadini di ARPA è di ridurre il più possibile le uscite nei giorni e nelle ore di maggior traffico, scegliere percorsi a minore intensità di auto e evitare attività fisiche intense all'aperto.